Qualcosa non va, Sean? No, tutto bene. Perché non vai a giocare con gli altri bambini? Ma adesso non mi va. Vuoi fare merenda? Com'è andata oggi a scuola? La maestra mi ha sgridato perché ero in ritardo. Ha detto che la prossima volta mi rimanda a casa. Mi dispiace davvero, Sean. La prossima volta andrà meglio, va bene? Sean sembra triste. Vorrei tanto aiutarlo, ma non credo di farcela adesso. Non comunichiamo. È come se ci stessimo allontanando. Sean adorava andare al parco a divertirsi e a ridere. Dio, era così felice. Ma era tempo fa. Oh, Gesù. È davvero un sacco di tempo che non vado sul su e giù. Che ne dici? Ok! Avanti, papà, fammi volare! Sembra si stia divertendo. Era tanto tempo che non lo vedevo sorridere. Troverò qualcos'altro da fare con lui. Ho visto un boomerang nella sua cartella. Non me la cava un boomerang. Sai come si usa? No, non proprio. Non riesco a farlo tornare indietro. Posso provare io? Wow, ce l'hai fatta, papà. Vuoi provare anche tu? Mi sa che non sono capace. Dai, proviamo insieme. Una cosa importante è trovare la giusta posizione di partenza. Adesso devi lanciare dritto e un pochino verso destra. Ora lancia! Ce l'ho fatta, papà! Bravissimo, Sean. Visto? Non era difficile. Forse gli va un giro sull'altalena. Un giro sulla giostrina.
Troverò qualcos'altro da fare con lui. Un giro sulla giostrina? Forse gli va un giro sull'altalena. Che ne dici della giostrina? Scommetto che riesco a spingerti così forte da farti volare. Sì! Dai, papà! Più veloce che puoi! Più veloce! Più veloce! Dai! Dai, più veloce! Oh, mi gira un po' la testa. Un ottimo allenamento per un futuro astronauta. Inizia a piovere. Sarà meglio andare. Ok. Sai, prima non volevo dirti così. Ero solo arrabbiato. Avevi tutte le ragioni. Neanch'io sono stato molto carino. Ehi, papà, posso fare un giro sulla giostra? Posso? Certo. Scegli un cavallo e saltaci su. Prendo il biglietto. Uno, grazie. $1.
Deve essere tornato a casa. Sean! Sean! Mi gira un po' la testa. Un ottimo allenamento per un futuro astronauta. Inizia a piovere. Sarà meglio andare. Ok. Sai, prima non volevo dirti così. Ero solo arrabbiato. Avevi tutte le ragioni. Neanch'io sono stato molto carino. Ehi papà, posso fare un giro sulla giostra? Posso? Certo. Scegli un cavallo e saltaci su. Prendo il biglietto. Uno, grazie. $1. Avanti papà, fammi volare! Sembra si stia divertendo. Era tanto tempo che non lo vedevo sorridere. Troverò qualcos'altro da fare con lui. Ho visto un boomerang nella sua cartella. Me la cava un boomerang. Sai come si usa? No, non proprio. Non riesco a farlo tornare indietro. Posso provare io?
Wow, ce l'hai fatta, papà. Vuoi provare anche tu? Mi sa che non sono No, capace. dai, proviamo insieme. Una cosa importante è trovare la giusta posizione di partenza. Adesso devi lanciare dritto e un pochino verso destra. Ora lancia! Ce l'ho fatta, papà. Bravissimo, Sean. Visto? Non era difficile. Forse gli va un giro sull'altalena. Un giro sulla giostrina? Qualcosa non va, Sean? No, tutto bene. Perché non vai a giocare con gli altri bambini? Ma adesso non mi va. Vuoi fare merenda? Com'è andata oggi a scuola? La maestra mi ha sgridato perché ero in ritardo. Ha detto che la prossima volta mi rimanda a casa. Mi dispiace davvero, Sean. La prossima volta andrà meglio, va bene? Sean sembra triste. Vorrei tanto aiutarlo, ma non credo di farcela adesso. Non comunichiamo. È come se ci stessimo allontanando. Sean adorava andare al parco a divertirsi e a ridere. Dio, era così felice. Ma era tempo fa. Oh, Gesù. È davvero un sacco di tempo che non vado sul su e giù. Che ne dici? Ok. Troverò qualcos'altro da fare con lui. Un giro sulla giostrina? Forse gli va un giro sull'altalena. Che ne dici della giostrina? Scommetto che riesco a spingerti così forte da farti volare. Sì! Dai, papà! Più veloce che puoi! Più veloce! Più veloce! Dai! Dai, più veloce!